e possibilmente da Antonio Iozzo. Ma kick off salutano le squadre. Andiamo a Roma con Vanelli. Centini, acqua rottura del De Sousa, sono anche Bonetti a dirigere Luca Rutolo. Si avvicina MB che ieri 10 secondi c'è la corazzata con un posto di Borgo. A questo match su d'altra parte pallone in capitano in posta, la muove la si torna da Tampa, impossibile da Sousa, Narcisi, la pallone per Magnier, Cecobelli centra la numero tutto Vanelli.
primi e 16. Ceccobelli se ne va alla grande, colpisce l'ingresso di Bertelli, ma stare con calma, torna da se ancora pallone interessante, numero 10 giallo-rossa di Tampa in mezzo, sul cronometro avanza, porta il pallone, poi cerca la porta, Pepe blocca la sfera, cerca anche lei la porta, trova il soffitto del Palapertini, sarà rimessa laterale per la squadra avanti nel punteggio. 2-1 il risultato. Tampa e Vanelli per le giallorosse, Di Bovo il momentaneo 1-1. Pepe consegna la sfera a Sestari, Vanelli, Ceccobelli, rimessa laterale per la kick-off. Borges, Manieri, Borges vuole chiudere il triangolo, la Roma recupera, Vanelli salta Coppari, Neroni sulla destra, la chiama Narcisi, servita adesso Narcisi per Ceccobelli che prepara il destro, lo prova, Pepe respinge e poi Manieri prova a far ripartire la kick-off, la Roma resta altissima a pressare, Coppari, Manieri regala il pallone a Neroni per Ceccobelli, la firma del capitano, doppio vantaggio Roma, 3-1, follia difensiva della kick-off, scappa via la Roma. Due gol da recuperare per la kick-off che, come detto, fuori casa fin qui ha ottenuto un solo punto sul campo del Cagliari, 5-5. Baldassarri contro Neroni, Baldassarri cerca Bovo, sfortunata nel rimpallo la numero 18 e allora possesso Roma. Tampa, Narcisi, Tampa, pallone in fallo laterale a 301 secondi dall'intervallo, con la Roma che è scappata sul +2. Baldassarri punta Neroni che mette in fallo laterale. Cinque gol in campionato per Baldassarri, adesso il lancio di Coppari, nessun problema per Sestari che rimetterà in gioco il pallone con le mani, si avvicina Ceccobelli, riceve il capitano, poi Narcisi si gira, va da sola Narcisi, giocata Narcisi, conclusione, palla fuori, chiede scusa a Narcisi, c'era Tampa tutta sola, rischia ancora la kick-off, lancio lungo nel vuoto. Si scusa ancora Narcisi che adesso va da Tampa. Narcisi, Tampa, tocco perfetto per Tampa che grazie alla kick-off
aveva superato Pepe ma non ha trovato lo specchio della porta. A un passo dal poker la Roma. Fischia il direttore di gara che va a richiamare la panchina della Roma. Qualche parola di troppo probabilmente, nulla di grave. Gioco che può riprendere con la rimessa dal fondo. Pepe, adesso Baldassarri, poi Bovo di prima intenzione, non trova Coppari che si era allargata sulla sinistra. Ancora Roma a 4:14 dal termine di un primo tempo che vede la Roma avanti 3-1. Neroni recupera per un attimo la kick-off, Bovo colpisce male e allora possesso giallo-rosso con Sestari. Ceccobelli, Narcisi, Tampa, autrice del gol che ha sbloccato il match. Tampa si prende il fallo laterale sul tocco di Bovo. Ceccobelli, Tampa in avanti per Narcisi, gran pallone, Narcisi salta Borges, Narcisi ipnotizzata da Pepe che evita il 4-1 della Roma. Borges, Coppari, Borges, tocco di ritorno, arriva Baldassarri che però manca il contatto con il pallone che sarà della Roma. 210 secondi alla fine di questo primo tempo. Tampa, Ceccobelli, praticò, cercata ma non trovata dal suo capitano. Rimessa laterale per la kick-off con Baldassarri. Bovo, Baldassarri, la chiusura di Ceccobelli. Baldassarri, Bovo, Coppari con l'esterno, trova Baldassarri, riparte la Roma con Ceccobelli, Narcisi, Tampa si allarga, Tampa in mezzo, recupera la kick-off, De Sosa rischia, fermata, Praticò, si prende il fallo laterale. Ceccobelli lascia a Tampa l'incarico di questa rimessa laterale, pallone per Narcisi. Tampa fermata da De Sousa, riparte la 11, Tampa però ha già recuperato. Sestari, Narcisi con calma, con personalità, poi Tampa per Praticò, di nuovo Tampa, Praticò, Tampa la porta, Tampa fermata, De Sousa, rimessa laterale per la Roma. 141 secondi all'intervallo qui al Pala Pertini di Fiano Romano in questa 10ª giornata della Serie A Tesis. Roma avanti 3-1 sulla kick-off. Vanelli la porta, Tampa, tocco di ritorno impreciso ma arriva Bertè con la suola, Bertè chiusa, Tampa sempre Roma, Vanelli, Bertè, Baldassarri recupera, Baldassarri pressata, Baldassarri in fallo laterale per non rischiare. Meno di 2 minuti al termine del primo tempo, Vanelli sbatte sul muro ospite, ancora possesso Roma, rimessa laterale per le giallorosse che vogliono allungare nel punteggio. Chiama il timeout Seri Gagliardo a 1:50 dall'intervallo e allora ci prendiamo qualche secondo per respirare.
Pallone in mezzo bloccato da Pepe. Riparte la kick-off, lancio perfetto per Coppari che addomestica senza problemi la sfera, poi ricomincia da Baldassarri, adesso De Sousa cerca di saltare, Tampa controlla male, rimessa Roma. 97 secondi ci separano dall'intervallo. Bertè, Vanelli, si avvicina Tampa, Vanelli la tiene, la porta, poi cerca Praticò che batte le mani ma non può arrivare su questo pallone. 88 secondi. Bovo, De Sousa, Bovo, Baldassarri aggredita, trova Coppari, lancio lungo per Bovo, testa di Praticò, pallone buono per Bovo che calcia, Sestari sopra la traversa. Indecisione Roma, la kick-off stava per approfittarne, ci ha pensato Sestari a salvaguardare il +2 delle giallorosse. Calcio d'angolo per la squadra ospite con Bovo, tocco per De Sousa, chiusura di Praticò. 74 secondi alla fine. Bovo all'indietro, Coppari, Baldassarri, confusione, mette ordine Tampa, lancio per Praticò, anticipo di De Sousa che punta, De Sousa si allarga, prova il destro, Vanelli in fallo laterale a 61 secondi dalla fine del primo tempo. Bovo sul punto di battuta. Bovo in avanti, Praticò, Bertè, giocata di Tampa, poi De Sousa in fallo laterale. Tampa con una magia aveva saltato Coppari. Siamo entrati nell'ultimo minuto, 50 secondi all'intervallo. Vanelli per Bertè, chiusa da De Sousa che riparte, prova la 11, De Sousa allarga, Coppari sulla destra, Coppari all'indietro, Baldassarri, Bovo punta, Bovo in mezzo, Sestari blocca il pallone. 30 secondi alla fine, Tampa in avanti per Praticò, la chiama Pepe, pallone in fallo laterale, la sfera ha battuto sul soffitto del Palapertini e allora rimessa Roma a 26 secondi dalla fine del primo tempo. Andrà Tampa, si avvicina Vanelli che riceve, ancora Tampa, cerca spazio per il destro, Tampa, chiusura della kick-off, Baldassarri, lancio per Bovo, Sestari ha letto tutto in anticipo. 15 secondi alla fine, Bovo va a correggere il punto di battuta del direttore di gara, Bovo per Baldassarri, tocca Tampa, rimessa laterale, 12 secondi, vediamo se la kick-off si regala un'ultima chance. Baldassarri, suolata, Bovo in avanti, sbatte su Bertè, Pepe con i piedi, Bovo 3 secondi, De Sousa 2 secondi, rimessa laterale per la Roma. Tampa invita Bertè a salire, Tampa, ultimo pallone del primo tempo, Tampa tra le braccia di Pepe, finisce qui la prima frazione, Roma avanti 3-1 sulla kick-off grazie ai gol di Tampa, Vanelli e Ceccobelli di Bovo, la rete del momentaneo 1-1. Qualche minuto di pausa, poi di nuovo qui da Fiano Romano per il secondo tempo di questa sfida.
Tutto pronto al Palapertini per il secondo tempo di Roma, kick-off, fischietto in bocca, si ricomincia. Narcisi per Vanelli, primo possesso della Roma, avanti 3-1 nel punteggio. Tampa cerca Narcisi, Pepe esce dai pali e mette in fallo laterale. Vanelli sul punto di battuta. Si avvicina Tampa, Vanelli per Tampa che cerca il destro, trova la parata di Pepe che mette in fallo laterale, prima chance della ripresa con la solita Tampa, sempre il suo destro pericolosissimo. Adesso il mancino di Vanelli, di nuovo però Pepe a dire di no a una Roma che è partita forte, con l'obiettivo di chiudere il match in maniera definitiva. Ceccobelli, calcio d'angolo, Tampa fermata in fallo laterale da Coppari, ancora Roma in avanti. Tampa sul punto di battuta, Vanelli riceve, Tampa di nuovo, Vanelli, si cercano le due, la chiusura di Coppari, poi Narcisi, conclusione deviata, calcio d'angolo per la Roma che preme ancora. Vanelli sul punto di battuta, la 12 mette in mezzo Tampa, Vanelli con la punta, pallone che passa sotto le gambe di Pepe, arriva il poker della Roma, 4-1, doppietta di Gabi Vanelli dopo 41 secondi della ripresa. È partita fortissima la Roma, che trova il +3 con l'ottavo centro in campionato di Gabi Vanelli. Kick-off in grande difficoltà, concede un nuovo fallo laterale alla Roma che non sembra volersi fermare. Sestari in avanti per Vanelli, pallone complicato recuperato dalla kick-off. Coppari, Borges, aggredita Pepe, in avanti Ceccobelli e poi Narcisi, evitare il fallo laterale, tiene in campo il pallone, poi va dal suo capitano Ceccobelli, aggredita Ceccobelli, Narcisi mette in fallo laterale per non rischiare, rimessa laterale dunque per la kick-off che guadagna metri. Coppari, Manieri, Murata, ancora kick-off in avanti, avvio shock per la squadra di Riccardo Russo in questo secondo tempo. Il gol di Vanelli per il 4-1 della Roma, adesso Borges a lottare, la Roma si chiude, poi Coppari impegna Sestari che dimostra tutte le sue qualità con questo intervento che mantiene il +3 giallorosso. Il direttore di gara va dal cronometrista. Qualche problema con il tabellone in questo avvio di secondo tempo. Tutto ok, dice il cronometrista. Allora gioco che può riprendere con questa rimessa laterale. Coppari in mezzo, Vanelli capisce, pallone buono per Narcisi che mette in mezzo, si divora un gol che sembrava fatto. Ceccobelli con la porta vuota, chance clamorosa per il capitano giallorosso che qui poteva sicuramente fare di più. Ci ripensa Ilaria Ceccobelli, anche per lei poteva arrivare la doppietta, si resta invece sul 4-1. Insiste però la Roma
tornata in campo con una cattiveria e una fame. Ceccobelli, l'uscita di Pepe. Dicevamo fame e cattiveria notevoli per la Roma, che recupera un altro pallone. Vanelli anticipata da Coppari, ma c'è Narcisi, Ceccobelli, tocco di ritorno, Narcisi, Pepe a evitare il quinto gol giallorosso. La Roma che vuole dilagare, ma attenzione adesso a Coppari che va via, fermata, poi la rimessa laterale è della Roma. Una grande Roma in questo avvio di secondo tempo. 4-1 il punteggio. Vanelli, è partita Ceccobelli, cercata, testa di Borges, Narcisi, Ceccobelli non controlla, Borges, Manieri, De Sousa sulla sinistra contro Tampa, De Sousa recupera la Roma, Tampa fermata, De Sousa, allora Manieri, Borges, Coppari, Manieri, profondità, Narcisi in fallo laterale. Solita partita di sostanza per Narcisi. Borges si accentra, Borges per De Sousa che prova il destro, sbatte su Ceccobelli. Il capitano della Roma si accomoda in panchina, al suo posto Bertè, rimessa laterale per la kick-off. Coppari, De Sousa, Coppari in avanti, Borges anticipata dall'onnipresente Narcisi. Preziosissima per Sely Gagliardo, quantità, qualità, velocità, altruismo, davvero giocatrice importante la 6. Neroni sul punto di battuta, Bertè, Neroni, rimessa laterale per la kick-off, Borges per Coppari, recupera Narcisi, Narcisi poi si ferma, ragiona, va da Neroni, di nuovo Narcisi, malinteso con Praticò che aveva fintato lo scatto, poi è rimasta sul posto e allora pallone buono per la kick-off con Bovo. Coppari, chiusura di Praticò, rimessa ospite dopo 4 primi e 11 secondi di una ripresa che ha visto la rete di Vanelli dopo appena 41 secondi per il 4-1 della Roma. Narcisi recupera l'ennesimo pallone, poi riparte con qualità, esagera, perde il pallone. Coppari, poi pallone per Borges, ha sprecato una grande chance qui la kick-off che aveva la superiorità numerica, non l'ha sfruttata e allora si resta sul +3 per la Roma al quinto del secondo tempo. Neroni, Narcisi, Neroni, tocca Narcisi, rimessa laterale per la kick-off che prova ad alzare la pressione, vuole rientrare in partita, o almeno ci prova la squadra di Russo. De Sousa vince il contrasto con Narcisi, De Sousa un po' isolata sulla destra, chiusa da Bertè, Bertè ancora, concede il calcio d'angolo, De Sousa per Borges che aveva preparato il destro al volo, il colpo di testa di Narcisi che mette in fallo laterale e poi lascia il posto a Tampa. Borges, Bovo, Baldassarri, Bovo di prima nel vuoto, possesso per la Roma. Tampa
L'errore di Praticò, la conclusione immediata di Manieri, nessun problema per Sestari. Possesso Roma con Sestari che va da Bertè. Bertè, Praticò, raddoppiata, trova comunque Tampa che ha segnato in tutte le gare disputate dopo il mondiale, contro il Montesilvano, contro il Molfetta e oggi contro la Kickoff. 5 gol in queste 3 partite. Una grande punizione qui al Palapertini contro il Montesilvano, poi la tripletta nel match vinto sul campo del Molfetta e oggi un grande sinistro ad aprire le danze in questa sfida contro la Kickoff. Giocatrice immensa Tampa, che adesso va a battere questo fallo laterale. Pallone per Bertè, poi Neroni, adesso Tampa centralmente riceve, cerca Praticò, chiude Bovo, Manieri vuole chiudere il triangolo, la presa però facile di Sestari, poi Bertè, adesso Tampa contro Bovo, 1 contro 1, vinto dalla 18 di Riccardo Russo, che però deve concedere il fallo laterale alla Roma al 7° del secondo tempo, con la Roma in controllo. Neroni tocca per ultima, rimessa laterale per la Kickoff, che non vince in campionato dal 2 novembre, giorno del 3-1 all'Audace. 10 punti in casa su 11 per la squadra di Russo, che fuori casa ha faticato ottenendo un solo punto sul campo del Cagliari. 5-5 rocambolesco. Jessica Manieri sul punto di battuta, tocca per Bovo che mette in mezzo, poi Manieri, altra deviazione, controllo sublime di Praticò che poi viene chiusa. Bertè, Praticò, Bertè, Praticò, con qualità la Roma, Praticò va via, Praticò in mezzo, Bertè non conclude nella maniera migliore, una grande azione della Roma. E poi il time out chiesto da Riccardo Russo a 12:58 dalla fine del match. Vediamo come reagirà la Kickoff dopo le indicazioni del suo allenatore. Riccardo Russo ha chiamato il time out per dare una scossa, per provare a riaprire questo match. Coppari, Manieri, De Sousa, Bovo, Manieri, Coppari in mezzo, nessuno ha seguito l'azione. Allora rimessa Roma. Nessun fallo in questo secondo tempo, quando siamo all'8° della ripresa, con Sestari che gioca male con i piedi il pallone. Rimessa laterale per la Kickoff sotto di 3 gol qui sul campo della Women Roma in questa 10ª giornata. Vanelli su De Sousa,
nuova rimessa laterale, si lamenta Vanelli. Possesso ancora giallo-rosso. Bertè. Pallone sul fondo, sarà rimessa con le mani per Pepe che ha già servito Coppari. Bovo, pallone preciso per De Sousa, contenuta da Vanelli. De Sousa, Bovo, De Sousa sbatte su Vanelli. Manieri, Coppari, Bertè in calcio d'angolo. Manieri per De Sousa, alto di poco. Applaude Russo. Schema riuscito, pallone alto non di molto sopra la traversa della porta, difesa da Sestari. Si resta sul 4-1. Sestari, è partita Vanelli, cercata, pallone interessante, Vanelli con la potenza, manca la precisione. Pepe, ex Lazio, quindi una sorta di derby per lei. Coppari, Manieri, De Sousa. Coppari, anticipo di Vanelli, ancora Vanelli, vince il rimpallo, Vanelli se ne va, Vanelli in mezzo. Pepe, straordinaria su Ceccobelli, parata mostruosa e altra chance gigantesca per Ceccobelli che dopo il palo a porta vuota deve fare i conti con il riflesso della numero 14 di Riccardo Russo. Che occasione per Ilaria Ceccobelli che sta flirtando con la doppietta personale. Si resta però sul 4-1. Sestari esce dai pali, guadagna metri, puntata che si spegne sul fondo. Allora Pepe la chiama Coppari, si va però da Borges. De Sousa, Bovo, pressione della Roma che per poco non recupera il pallone nei pressi dell'area di rigore. Ultimo tocco però di Ceccobelli e allora Pepe con le mani a 11:09 dal termine del match, con la Roma in controllo. Ceccobelli recupera, Ceccobelli sul tocco di Bovo, però c'è stato un ultimo tocco del capitano della Roma e allora il possesso è della kick-off quando ci avviciniamo alla metà del secondo tempo, con Bovo che va da Coppari, cercata ma non trovata De Sousa, rimessa per la Roma con Vanelli. Masini, Tampa, Masini, chiusa da Borges. Coppari, Bovo, aggredita da Tampa che arriva velocissima e conquista il fallo laterale. Tampa per Masini, pallone a destra verso Vanelli che vuole puntare, duello tra 12 con Borges che viene aiutata da Coppari, poi Borges deve liberarsi del pallone, Borges scucchiaia, Borges in fallo laterale. È una Roma che non si accontenta, vuole allungare nel punteggio la squadra di Gagliardo che prova adesso con Vanelli. Altro duello con Borges, campo finito, rimessa laterale per la squadra ospite. Borges, Bovo, De Sousa la chiama, la ottiene sulla destra, centralmente per Coppari che tiene a distanza Ceccobelli. Coppari salta Ceccobelli, Coppari va da sola contro Narcisi che chiude e fa ripartire la Roma. Poi Borges, Coppari, Borges, conclusione murata, siamo già dall'altra parte, superiorità Roma. Ceccobelli servita da Gabi Vanelli, poi di nuovo Ceccobelli, Vanelli, pallone alto sopra la traversa, continui ribaltamenti di fronte.
qualche errore tecnico, ma tanta intensità in campo. Adesso Russo a colloquio con Coppari. Borges, siamo entrati nell'ultimo quarto di gara. Borges, è partita Manieri, cercata, controllo impreciso e allora Sestari blocca la sfera. Ceccobelli aggredita, Ceccobelli regala il pallone a Manieri, Manieri fermata come al solito da Narcisi, che poi scuote le compagne. Borges per Manieri, anzi Baldassarri, poi riparte la Roma con Narcisi, vuole il fallo laterale Russo, accontentato dal direttore di gara, il tecnico della kick-off, che poi si lamenta un po' con Baldassarri. Possesso Roma a 9 minuti dal termine. Passeggia con la sua lavagnetta tra le mani Seli Gagliardo. Narcisi tocca per ultima, rimessa laterale per la kick-off, ha preso un colpo Baldassarri, nulla di grave per la 22. Manieri a battere. Manieri in mezzo, poi Baldassarri a lottare, riparte la Roma. Lucentini perde il pallone, un po' di confusione. La rimessa laterale per la kick-off, che sta cercando di accorciare le distanze. Bruna Borges attende il pallone e poi serve Baldassarri, Ceccobelli, pallone che si impenna, testa di Coppari, rimessa dal fondo. Bruna Borges, 10 anni di nazionale italiana, dalla notte magica contro l'Ungheria al primo storico mondiale di futsal. Adesso Lucentini, Pepe con il corpo si oppone. Dicevamo di Bruna Borges, un'icona del futsal femminile, sempre presente in questi 10 anni di nazionale italiana, più di 70 presenze con la maglia azzurra per la 12. Coppari, Baldassarri, sempre la 22, poi Manieri in avanti, Narcisi di testa, Baldassarri in anticipo, Coppari sulla destra. Baldassarri contro Bertè, prova a danzare sul pallone, cerca l'imbucata, Narcisi ha capito, riparte Narcisi, trattenuta da Borges, inevitabile il cartellino giallo, il primo del match. Imprendibile Narcisi, fermata con le cattive da Bruna Borges. Velocità impressionante per la numero 6, che quando parte sembra davvero avere il motorino sotto i piedi. Si è fatta male la numero 6, a terra molto dolorante. Si è fatta male purtroppo. Fallo ovviamente non cattivo da parte di Bruna Borges. Fallo tattico per fermare la ripartenza della Roma. L'applauso del Palapertini per Elisa Narcisi. Il 5, l'abbraccio con Bruna Borges, giocatrice correttissima, accetta la decisione del direttore di gara, il giallo inevitabile, il chiarimento con l'avversaria che adesso si accomoda in panchina. Fuori Narcisi, dentro Vanelli, fortunatamente nulla di grave per la classe 97. Motore inesauribile della Women Roma.
punizione. È stato anche il primo fallo del secondo tempo, quello di Bruna Borges, arrivato dopo più di 12 minuti. Coppari, grande anticipo, Coppari punta e salta Lucentini, Coppari in area di rigore, Lucentini rimonta e mette in calcio d'angolo. Non è contentissima Sestari, che vuole più concentrazione da parte delle sue compagne. 7:20 al termine, calcio d'angolo, kick off, Bruna Borges, Baldassarri con il mancino. Conclusione complicata che non trova lo specchio di porta, allora rimessa dal fondo, battuta da Sestari che ha servito Bertè. Adesso Vanelli, tocco di ritorno cercato, Borges chiude, Coppari allarga sulla destra, lo fa male. Ceccobelli, Bertè, Lucentini, Bertè, Lucentini che sta trovando un po' di minutaggio in questa ripresa, dà spazio un po' a tutte Sely Gagliardo, considerando anche il triplo vantaggio della sua squadra. Bertè cerca lo spunto, conclusione e ottimo riflesso di Pepe che nega la gioia del gol alla numero 8 di Sely Gagliardo. Roma pericolosa, Roma a un passo dal 5-1. Vanelli in mezzo, De Sosa prova a ripartire, contenuta da Praticò, fallo laterale a 6:35. De Sosa, Bovo, fermata, nuova rimessa laterale per la kick-off che guadagna qualche metro. De Sosa, Baldassarri, Coppari, contrastata, fermata, poi Baldassarri recupera, Bovo, Coppari, spazi stretti, Coppari in mezzo, Vanelli in tribuna. Coppari, tocca per Baldassarri, Baldassarri controlla male, rimessa laterale per la Roma a 6 primi e 11 secondi dal termine di un match che vede la Roma saldamente avanti nel punteggio, 4-1 qui al Palapertini in questa penultima giornata del girone di andata che si chiuderà domenica 4 gennaio. La kick-off ospiterà il Falconara, la Roma farà visita all'Altamura. Bovo cerca lo spunto, chiusa da Vanelli, poi Sestari mette in fallo laterale. Coppari con il destro in mezzo, Bovo con il tacco, fermata da Sestari, poi Bertè si prende il fallo laterale. Vanelli, Sestari, Vanelli, Masini, Vanelli, Masini non controlla, rimessa laterale per la kick-off. Baldassarri, De Sosa per Borges, pallone pigro e allora Borges in fallo laterale per non rischiare. Tampa, Masini, Tampa, Bertè vuole chiudere lo scambio ma interviene Coppari che recupera, pallone a destra per Borges, Borges in mezzo, Bertè a recuperare, ad allargare per Tampa, gran controllo di Tampa, scivolata di Coppari, arriva il fischio del direttore di gara con annesso cartellino giallo, secondo giallo del match, secondo giallo per la kick-off dopo Borges Coppari che ha fermato con questa scivolata Tampa che si stava lanciando verso la porta di Pepe. Calcio di punizione e a quel punto giallo inevitabile per il capitano della nazionale italiana.
Attenzione al destro di Tampa, che ha già fatto vedere di poter fare male. Un gran gol su punizione proprio qui al Palapertini contro il Montesilvano 2 settimane fa, nel primo tempo, nell'altra porta. Vediamo cosa inventa adesso la numero 5. Fischia il direttore di gara. Tampa e un assist per Praticò, che trova l'esterno della rete di testa. Illusione ottica del gol. Avevano già esultato i tifosi giallorossi in tribuna. Pallone però fuori. Possesso kick-off con Russo, che si gioca la carta del portiere di movimento. Bovo al posto di Pepe. Power play, pressione della Roma. Baldassarri per Bovo davanti a Sestari. Bovo a centimetri dalla doppietta, la numero 18, che qui ha avuto la palla del -2. (4:48) alla fine. Ha provato a riaprirla la kick-off con il portiere di movimento. Borges in anticipo, pallone per Coppari, Coppari in mezzo verso una compagna che non c'è. Si salva la Roma, che poi prova a ripartire con Neroni. Cambio di lato, pallone arretrato, non ci arriva Praticò. Possesso kick-off a 4:35 con il power play schierato da Riccardo Russo. Bovo per Pepe, adesso Coppari, Borges, Bovo, De Sousa, Manieri, De Sousa, poi Borges, De Sousa, Borges, Coppari, Bovo in area di rigore, Bovo, deviazione, fallo laterale. Manieri, De Sousa, Bovo, Coppari, De Sousa ha un po' di spazio, prepara il destro, fuori di poco il tentativo della numero 11 a 242 secondi dalla fine di questo match. Triplo vantaggio Roma, 4-1 il punteggio qui al Palapertini di Fiano Romano. Sestari per Vanelli, Tampa, profondità con Bovo che spazza via il pallone. Bertè, Praticò, Vanelli, tocco di ritorno, ha intuito e chiuso Borges. Manieri, Coppari, Manieri, Bovo, guadagna metri, avanza la 18, Bovo, giocata su Praticò, apertura sulla destra per De Sousa che scambia con Manieri, di nuovo la 10, cambio di lato, Coppari a sinistra, in avanti, male per Borges. Allora Sestari a cercare Bertè, pallone preciso, Bertè mette in mezzo, trova la chiusura di Coppari, rimessa laterale, battuta per Praticò, parata di Bovo, ha colpito forse troppo bene Praticò, che ha centrato in pieno Bovo, a terra dolorante la 18, la cannonata di Praticò, a terra Bovo, e allora gioco fermo. Si rialza adesso Arianna Bovo, che ha detto di no a Praticò. A 3:17 dal termine, rimessa Roma. Vanelli, Tampa sulla sinistra, Ceccobelli, Vanelli, le tre che hanno segnato per la Roma quest'oggi. Tampa se ne va, Tampa giocata, chiusura di Borges e prova a ripartire la kick-off, chiude Vanelli, che poi sembrava diretta verso la panchina, invece resta in campo, fuori Praticò e Ceccobelli, dentro Lucentini e Neroni. Lucentini per Neroni, le due nuove entrate. Tampa, Lucentini, Neroni, grande azione della Roma, Neroni per Lucentini, grande azione, e c'è gloria anche
per Lucentini che cala il pokerissimo. Primo gol in questa stagione per Lucentini, primo gol in Serie A per la numero 11 e allora festa totale per la Roma. (5-1), punita ancora la kick-off che continua con il portiere di movimento. Coppari, Borges, Bovo al limite dell'area di rigore, vuole fare uscire il pallone, tocca male per Borges che comunque batte le mani e ringrazia. Possesso Roma. Prima il time out chiesto da Sely Gagliardo quando mancano 136 secondi alla fine di un match ormai chiaramente indirizzato. Terminato anche il secondo time out di questo secondo tempo, dritti fino alla fine, 136 secondi da giocare qui al Palapertini. La Roma è avanti nettamente sulla kick-off, 5-1 il punteggio. Portiere di movimento adesso anche per Sely Gagliardo con Praticò al posto di Sestari. Vanelli, Bertè, Borges recupera, poi Vanelli si riprende la sfera per la Roma. Ceccobelli, Tampa, lancio, testa di Borges, Coppari, salva Ceccobelli, poi Bertè tiene in campo il pallone, Tampa esce alla grande, Tampa attraversa il campo, allarga sulla destra, Ceccobelli, fallo laterale sul tocco di Coppari. 1:52 al termine, entrambi i portieri in panchina, fuori sia Sestari che Pepe. Power play Roma con Tampa, Bertè, Vanelli, Bertè, Tampa, Bertè. Praticò, recupera la kick-off, Coppari con la porta vuota, non calcia, calcia Manieri, salva Tampa e poi Vanelli. Ceccobelli, pressata, Tampa di prima, praticò anche Bertè. Applaude il pubblico del Palapertini, ovviamente quello di fede giallorossa. Vanelli sguscia via, Tampa sulla sinistra, Tampa vuole mettere in mezzo, Borges la contiene, Bovo blocca. De Sousa in avanti, facile per Bertè. Siamo entrati nell'ultimo minuto di gara, finisce l'esperimento di Sely Gagliardo, Sestari torna tra i pali. Tampa, Ceccobelli a cercare Bertè, chiusura di Borges, ancora Roma però con Vanelli sulla destra. Ceccobelli, Vanelli, 40 secondi al termine. Ceccobelli, Tampa sulla destra contro De Sousa, saltata anche Manieri, Tampa con il mancino che per poco non diventa un assist per Ceccobelli. Pallone sul fondo, 29 secondi alla sirena. Borges
È scattata in avanti Bovo, Manieri però mette in fallo laterale, Bovo deve correre verso i pali. Vanelli, 20 secondi, Tampa si accentra, Tampa prepara il destro, poi De Sousa, salta Tampa, De Sousa, Manieri, meno di 10 secondi, De Sousa incrocia, Sestari chiude la porta, Tampa calcia lontano perché non c'è più tempo, finisce qui al Palà Pertini. Vince la Roma che supera 5-1 la kick-off e sale a quota 27 in classifica. Nona vittoria in 10 partite per le ragazze di Seli Gagliardo, che oggi si sono imposte grazie alla doppietta di Gabi Vanelli e ai centri di Tampa, Ceccobelli e Lucentini. Di Bovo il gol del momentaneo 1-1. Il saluto in mezzo al campo tra le due formazioni. Siamo giunti ai titoli di coda. Io ne approfitto per augurarvi un buon anno, un abbraccio e un saluto da Antonio Iozzo.